Ma come fai un metro? Io no, non è così scontato La lampada? Ma è anche quattro La lampada lì Ah, schifo io finito Sì, sì, dai, aspetta Fai fare dei salti assurdi Dai che sto filmando Fai fare dei salti assurdi No, la lampada quella lì devi toccare Quella più alta Guarda qua in mezzo Ma qualsina? Non l'hai toccata Cosa non l'ho toccata? Qualsina Non l'hai toccata Vai, vai I cangurotti, quasi Ah, l'hai toccata? Vediamo Dov'è sporco? Ma dove? Lavati le mani L'unghia, vedi che l'ho toccata Ma che cazzo Vogliamo vedere l'unghia nera Unghia nera Unghia nera L'insegna di mai visto? Ma questo è bassa È bassa? Mi toccare la O di argento La P? Lanciati conto una vetrina manetta Dormi la facciata nel culo con la capriola Le diamanti cilindro Sì, dai Niente, niente Mi ha detto niente Specialità olimpica nuova Quest'anno a Londra 2012 Oggi ci Ma io penso che in domani Che Ma io penso che in domani